1° marzo, quarta dose di vaccino anti-Covid per i pazienti dello IOV, Istituto Oncologico Veneto di Padova e Castelfranco. Persone fragili, se non fragilissime, che per prime sono state scelte per la quarta iniezione. Ad oggi i pazienti selezionati, perché sapete che per i pazienti fragili non c'è l'apertura con la prenotazione, ma sono attività che fanno i clinici, sono selezionati ad oggi circa 200 pazienti tra Castelfranco e Padova e oggi sono state fatte le prime sedute e quindi noi siamo sicuri che i pazienti, come hanno già fatto per le prime 3 dosi, rispondano bene, positivamente a questa offerta che è una tutela per loro e una tutela per il sistema. È dell'Istituto Oncologico Veneto la più ampia casistica al mondo di pazienti oncologici in trattamento sottoposti a vaccinazione anti-Covid-19, che è stata anche oggetto di studio da parte di un gruppo di scienziati e di pubblicazione. Tra il marzo e il maggio 2021 furono 5.297 i pazienti oncologici che ricevettero la vaccinazione anti-Covid con vaccino Pfizer-BioNTech presso lo IOV. 8 in tutto i casi di reazioni avverse.